L'Atelier dei Miracoli è un romanzo che racconta di come gli incontri possano cambiare la vita delle persone, anche quando la vita sembra veramente arrivata in un vicolo cieco. È un romanzo ottimista, tant'è vero che ha avuto proprio un premio, il premio per l'ottimismo in Francia. Allora chiediamo all'autrice se è sinceramente un ottimista o se lo fa solo per mestiere. Optimiste aussi, seulement pour métier. Eh bien oui, oui, je suis une véritable optimiste et je suis Sì, sono una vera ottimista e sono proprio fiera di esserlo, ma non è sempre stato così. La prima parte della mia vita mi ha vista molto più cupa e tutt'altro che ottimista. Mais j'ai eu la chance de faire des rencontres ensuite qui ont E poi ho avuto la fortuna di fare degli incontri che hanno cambiato completamente la mia visione del mondo e che mi hanno permesso di trovare la mia felicità. Allora, i protagonisti di questo romanzo sono due donne e un uomo, esattamente Mariette, Millie e Mike. Vogliamo un po' raccontare chi sono, insomma, descrivere un po' chi sono i caratteri, questi tre personaggi? E sono tre personaggi della vita quotidiana che potrebbero essere io o anche voi. Abbiamo a che fare con Mariette, che è una professoressa di storia, poi abbiamo a che fare con Millie, che è una giovane segretaria, e con un ex militare divenuto senza tetto che si chiama Mike. Et ils ont un point commun, c'est que ce sont trois personnes qui sont à un moment de leur vie où ils vont mal. Ça ne Ma se voit hanno pas tutti e tre questi Ce sont des personaggi gens qui un punto in réussissent comune. Sono arrivati tutti a un momento della loro vita in cui stanno malissimo. Dall'esterno non lo si vede perché la loro apparenza inganna, ma hanno perso tutte le illusioni. Et quand on les rencontre dans le livre, E quando li incontriamo nel libro è nel momento in cui un fatto esterno produce qualcosa su di loro per cui loro toccano il fondo. Ed è proprio in questo momento che sorge un quarto personaggio che è Jeanne, Che è appunto colui che gestisce questo Atelier dei Miracoli. Quindi i miracoli esistono e li fanno a volte le persone, li fanno gli uomini, non li fa una forza sovrannaturale, secondo Valérie Tonkion. Oui, évidemment, ce sont les hommes, c'est-à-dire c'est le fruit des rencontres. C'est de là que vient le miracle et de notre capacité à tous a... Sì, sono proprio gli uomini e il miracolo è proprio l'esito di tutti gli incontri che noi facciamo, ma anche dalla nostra capacità di staccarci dalla nostra visione del mondo, quella che abbiamo appreso fin dall'infanzia, con tutta l'eredità che comporta di bene e di male, e che a volte proprio è questo elemento che ci fa allontanare dalla nostra vera natura. Quindi da adulti poi accettiamo troppi compromessi. À oublier qui on est vraiment. Et le miracle survient quand Certo, e il miracolo è proprio questa cosa, quando incontri qualcuno che posa su di te uno sguardo totalmente diverso, totalmente benevolo e privo di giudizi, e in questo modo tu riesci a vedere te stesso coi suoi occhi e a tua volta a guardare il mondo con questi occhi, ed è questo il momento in cui si produce il miracolo. De ce moment-là, c'est là le miracle. Un libro che per la storia che racconta, appunto toccare il fondo per poi risalire, che è una storia anche molto, credo che possa piacere molto agli americani. In questo senso il libro uscirà anche in America, è una storia che potrebbe, per certi versi diventare anche un film. Alors, pour ce qui est du film, en France, c'est en cours d'adaptation. Beh, per quanto riguarda il film, direi che in Francia è in corso l'adattamento per il film, mentre per quanto riguarda gli Stati Uniti la faccenda è un pochino più complessa perché gli americani tendono ad essere protezionisti e comprano difficilmente autori stranieri, ma essendo un tema universale sono fiduciosa. Mais les thématiques de ce livre sont universelles, donc je reste confiante. Libro che sta avendo anche, ha avuto chiaramente ottime recensioni, è stato definito un thriller alla francese. Qual è l'elemento di thriller che c'è nel romanzo? Je crois que ce terme-là a été... Beh, credo che questa parola sia stata impiegata per due ragioni. Una è che esiste un grande mistero attorno al personaggio di Jean, che è quello che fa i miracoli.
Quelles sont ses méthodes alors que c'est un homme E poi quali sono i suoi metodi? I metodi di una persona che nel momento in cui si presenta sembra proprio una persona per bene, non ha dei segni particolari. E poi mano a mano che si legge si scopre che questo non è un personaggio così bianco come lo si sospettava all'inizio, è assai più complesso. Mais je pense aussi que l'idée de thriller est liée aux nombreux E poi credo che questa idea di thriller sia proprio legata al fatto che ci sono tante svolte in questo racconto, tante sorprese. Il lettore viene portato fino ad un certo punto, crede di essere arrivato a destinazione e poi zac, una sorpresa. E per me è stato davvero un grande piacere, in qualità di scrittrice, di usare questa forma di scrittura a base di svolte, di sorprese, che è proprio quella che ti fa venire voglia di girare le pagine in velocità una dietro l'altra e di andare avanti nella lettura. Un libro che lei si sente di raccomandare a chi? Potrebbe essere un libro anche di speranza, mettiamola così, a chi vive magari un momento di difficoltà, un libro che può dare la forza di poter, sempre nei limiti che può un libro che è un romanzo, di andare avanti, di risollevarsi, rialzarsi. È proprio questo lo spirito del libro che lei ha perfettamente riassunto ed è proprio questo che io mi aspettavo dal libro. Et à la sortie du livre en France, j'ai eu le grand bonheur de... E all'uscita in Francia di questo libro ho avuto il grandissimo piacere di vedere che era l'effetto che si produceva sia nelle persone che stavano per così dire bene, anche se poi non è vero che si sta sempre così bene perché ci sono momenti sì e momenti no. Mais aussi ce livre a eu un... E inoltre ha avuto un effetto molto potente su persone che invece stanno lottando con delle prove molto dolorose ed è stata la prima volta, benché questo non sia il mio primo romanzo, che ho ricevuto così tanta posta dai lettori, una massa, un volume enorme in cui mi si diceva questo è un libro che mi ha fatto bene. E devo anche aggiungere che ero veramente completamente incredula rispetto a questa cosa perché non era l'obiettivo che io mi ponevo all'inizio e sono stata davvero travolta da queste testimonianze. E allora, tradotto e pubblicato in Italia dalla Salani, Valérie Tonkiong, L'Atelier dei Miracoli, grazie per essere venuta, per averci raccontato questo romanzo. Buon 2014. Merci beaucoup. Grazie per avermi invitata e un felicissimo 2014 a tutti.